siamo stati senza una voce chiara. Anche se di tanto in tanto qualcuno provava a parlare, la gente non sentiva niente. Posso assicurarvi che d'ora in poi non sarà più così. Io sono qui per far sì che domani non si dica: i tempi erano oscuri perché loro hanno taciuto. Senti, mi ha chiamato Nolfo. È preoccupato dal nostro silenzio, preoccupato dalle voci che sono circolate sulla tua assenza. Senza l'alleanza col centro di Nolfo, le elezioni semplicemente le perdiamo. Non c'è molto altro da aggiungere. È primavera. Sottili veli di nebbia circondano anche la montagna senza nome. E la mia, questa figura di spalle che se ne va nella pioggia. Non aspettarti nessuna risposta. Oltre la tua. Voglio confessarle una cosa. Solo a pensarci mi vengono i brividi. Io, uno come lei, lo voterei. E ti senti in colpa per questo. I miei elettori fanno bene a stancarsi di me, anch'io del resto mi stanco spesso di loro. Beh, forse questo onorevole è meglio che non lo riporti. No, anzi, scriva anche questo. Se i politici sono mediocri è perché i loro elettori sono mediocri, e se sono ladri è perché i loro elettori sono ladri, oppure vorrebbero esserlo.